Ciao, buonasera a tutti ragazzi, ciao. Grazie, che carini stasera. Ok, vi chiedo di stare in piedi e adesso inizieremo col nostro momento di lode e adorazione. La prima canzone, questa è La grazia tua, parla della grazia di Dio. Prima in macchina, mentre stavo venendo qua, mi sono chiesta come potrei definire la grazia del Signore. E allora ho chiesto a mio fratello di cercare su internet grazia divina e la definizione che è venuta fuori era, a me è piaciuta tantissimo. Parlava del fatto che la grazia divina nel Nuovo Testamento è un patto di alleanza tra Dio e gli uomini attraverso Gesù Cristo. Quindi il centro di tutto è Gesù Cristo, il centro della grazia e dell'amore di Dio è Gesù Cristo. È Lui che morendo là in quella croce ha salvato noi, ha salvato i nostri peccati, le nostre vite e ci ha liberato da tutti i peccati, quelli di ieri, quelli di oggi, quelli che faremo tra 20 anni, qualsiasi cosa è già perdonata nel nome di Gesù. Ok, quindi lodiamo il Signore e ringraziamo per questa sua grazia. Venite più avanti, anche se... No, non vi dico se volete, venite più avanti, perché se volete non lo fate, quindi... Venite più avanti, una fila, basta una fila. Vi vedo, vi chiamo per nome. Marco, Federico, avanti. Questa è la grazia tua, il tuo infinito amore, hai preso il posto mio, portato i pesi miei, hai dato la tua vita, perché io fossi libero. Oh, Gesù, io canto di ciò che hai fatto in me. Chi spazza via la confusione, chi ci ha reso suoi figli e figlie, il Re di gloria, Gesù il Re dei Re, chi guida il mondo con la giustizia, il cui splendore è come il sole. Gesù, il Re dei Re. Questa è la grazia tua, il tuo infinito amore, hai preso il posto mio, portato i pesi miei, hai dato la tua vita, perché io fossi libero. Gesù, io canto di ciò che hai fatto in me. Degno è l'agnel di Dio, degno è colui che ha vinto la morte. Cantiamo, degno è l'agnel di Dio, degno è colui. Possiamo dichiarare, degno è l'agnel di Dio, degno è colui che ha vinto la morte, degno è l'agnel di Dio, degno sei. Questa è la grazia tua, il tuo infinito amore, hai preso il posto mio, portami i pesi miei, hai dato la tua vita, perché io fossi libero. Oh, Gesù, io canto di ciò che hai fatto in me.
mani, così intanto fate esercizio. Si chiama La tua chiesa canta. E il bello è che è letteralmente la descrizione di quello che stiamo facendo adesso. Noi siamo la chiesa di Dio, siamo la sposa del Signore. Ci definisce in questo modo nella sua Bibbia, nella sua parola. E amen, gente, siamo tutti insieme, tutti qua riuniti ed è bellissimo essere qua. Come fossimo in campeggio quelle volte che abbiamo pianto. Bellissimo. La stella del mattino, la stella del mattino, al re dei re, Signore. La lode va a Lui, la lode va a Lui. Colui che morì, ma sulla morte trionfò. Gesù, Gesù, tu sei il Re, regna nei nostri cuori, tu hai il regno ed il potere per sempre. Amen. La tua chiesa canta a te, alza la voce per dichiarare un sol popolo proclamare, cantando più forte, Re, Re, tu sei Re, cantiamo Re, tu sei il Re. All'inizio la stella del mattino, al Re dei Re, Signore. La lode va a Lui, la lode va a Lui. Colui che morì, ma sulla morte trionfò. La lode va a Lui. Gesù, tu sei il Re, regna nei nostri cuori, tu hai il regno ed il potere per sempre. Amen. Cantiamo la tua chiesa canta a te, la voce per dichiarare un sol popolo proclama, cantando più forte, Re. Tu sei Signore, tu sei il Re, tu sei il Re. Tu sei il Re. Amen. E proprio perché il Signore Gesù, proprio perché Gesù è la grazia che ci collega al Signore, e proprio perché il Signore è Re, non dobbiamo ascoltare le cose che qualsiasi altra cosa che non provenga da Dio non dobbiamo ascoltarla, perché se non proviene da Dio proviene da Satana. Quindi quando vi sentite voi incapaci, brutti, antipatici o qualsiasi altra emozione negativa, non è Dio che vi sta dicendo questo, perché Dio vi dice tutt'altro, dice che siete amati, siete perfetti, perché siete fatti a sua immagine e somiglianza, dite che siete capaci di fare tantissime cose, ed è vero, siamo capaci di fare tante cose nel nome del Signore. Cantiamo questa canzone. Chi sono io perché grande Dio mi accolga se ero perso e mi salvò il suo amore
suo amore, chi lui libera, libero sarà. Sono figlio suo, c'è Così, libertà, libertà ora o perché mi riscatto. Vivevo in schiavitù, vivevo in schiavitù, ma Gesù morì, sì per me morì, chi lui libera, libero sarà. sono figlio suo, se così nella casa sua, Nella casa sua per me posto c'è. sono figlio suo, Se così sono scelto, credo a quello che Dio dice di me, mi sostiene, credo a quello che Dio dice. Sono scelto, credo a quello che Dio dice di me, mi sostiene, credo a quello che Dio dice di me, che Dio dice di me, che lui libera, libero sarà. Sono figlio suo, se così. Solo la Chiesa, nella casa, nella sono scelto, credo a quello che Dio dice di me, mi sostiene, credo a quello che Dio. Possiamo dichiarare di nuovo, sono scelto, credo a quello che Dio dice di me, mi sostiene, credo a quello che Dio dice di me, che Dio dice di me, che lui libero sarà. Sono figlio, alleluia, se così nella casa sua per me posto c'è, sono figlio suo, se così, alleluia. Signore, ti ringrazio per quello che sei, ti ringrazio ancora e non smetterò mai di ringraziarti per quanto ci ami, per ogni volta che perdoni tutti i nostri peccati, Padre. Ti ringrazio perché hai sempre una parola pronta per incoraggiarci, per tirarci su da terra, Padre. Ti ringrazio perché so che tanti tuoi figli trovano la forza in te, Padre. Io ti chiedo che ogni tuo figlio possa trovare la forza in te, Signore, che possano guardare te e dire: io seguo Dio, io voglio che sia Dio a guidarmi in questa situazione, voglio fare affidamento solamente su di Lui, Padre. Io ti chiedo, Padre, di dare serenità, pace, gioia a queste persone che cercano te, cercano conforto in te, Signore. Ti chiedo di continuare a ripetere, a urlare alle loro orecchie di quanto siano preziosi per te, quanto valore abbiano, Signore. E ti ringrazio perché so che tu risponderai, so che tu farai, Padre.
Ti chiedo di proteggere ogni persona qui oggi, Signore, che ogni problema che dovranno affrontare nella loro vita non possa mai abbatterli, ma che possano, nonostante tutto, sempre rialzarsi, guardare a te, parlare con te, pregare a te, Signore. Ti chiedo questo per le loro vite, Padre. Ti ringrazio per le loro vite e ti chiedo di benedirle, Padre. Amen. E la prossima canzone la conosciamo molto bene perché l'abbiamo cantata fino allo sfinimento in campeggio, vero Rubens? E tu sei la forza, ragazzi, potete già mettervi nelle file, fare così. Ok. Proprio quando sono qui con te, tu vinci per me le mie battaglie. Dovete cantare, eh? Vai. Proprio quando sono qui con te, Tu vinci. tu vinci per me le mie infermità. In te Dio io trovo la forza per non gettare la spugna, perché Cristo ha donato il suo sangue. In te Dio io trovo la forza per non Gettare la spugna, perché Cristo in me. tu sei la forza La debolezza, sei la speranza del cuore mio. Tu sei la certezza in un mondo che è senza. Tu sei mio Dio, non dubito. Le donne, proprio quando sono, proprio quando sono qui con tu te. vinci. Tu vinci per me le mie battaglie. Non sento, vai, più forte, proprio. Proprio quando sono qui con te, tu vinci per me le mie infermità. In te Dio io trovo la forza per non gettare la spugna, perché uomini, uomini, in te Dio, perché Cristo è in me. Insieme. Tu sei la forza nella debolezza, Sei la speranza nel cuore mio. Tu sei la certezza in un mondo che è senza. Tu sei mio Dio, non dubiti. Sì, Gesù. Se Gesù tu sei con me, chi sarà contro di me. se tu Gesù sarai? Io vincerò. Io vincerò comunque. Se Gesù tu sei con me, chi sarà contro di me? Se tu Gesù sarai con me, Io vincerò comunque. Tu sei la forza nella debolezza, sei la speranza del cuore mio. Tu sei la certezza in un mondo che è senza. Tu sei mio Dio. Possiamo cantare di nuovo, tu sei la forza. Tu sei la forza.
Tu sei mio Dio, non dubito. Tu sei mio Dio, non dubito. Io penso che in questo momento possiamo pregare di nuovo insieme, ma 2 o 3 persone. Adesso tu puoi pregare con questa persona al tuo fianco. E appena abbiamo cantato di nostra debolezza, di quello che abbiamo bisogno del Signore. Se tu, Gesù, quando Gesù è con noi, chi sarà contro di noi? Non è vero? Quando ho Gesù dentro del mio cuore, io ho tutto che ho bisogno. E adesso io penso che possiamo pregare insieme. Forse anche tu puoi dire se c'è qualcosa da pregare, una cosa che devi consegnare al Signore. 2 o 3 persone, ok? Piccoli gruppi, adesso non come stiamo adesso, ma 2 o 3 pregando insieme. Puoi chiedere il nome se non sai il nome di questa persona, e anche puoi fare una domanda: per cosa posso pregare per te? Chiedi a questa persona per cosa devo pregare per te. È un momento di pregare insieme, di dichiarare una volta ancora: tu sei la nostra forza. Amen? 2, 3, ok? Amen. Tu sei, Signore, la nostra forza, la nostra speranza. Tu sei la nostra certezza. Tu sei tutto, Signore, per noi. Se Gesù, tu sei con me, chi sarà contro di me, Signore? Con te io sempre vincerò, Signore. Oh, Signore, ti chiediamo nel nome di Gesù, prendi cura di ogni persona in questa sera, Dio. Prendi cura, Gesù. Abbraccia, parla al nostro cuore, Gesù. Oh, Signore, tu possa fare una grande opera in questa sera, Dio. Oh, Signore, siamo venuti per ascoltare la tua voce. Siamo venuti, Dio, per sentire la tua presenza. Lasciare che lo Spirito Santo possa lavorare nel nostro cuore, nella nostra vita, nei nostri pensieri. Oh Dio, oh Dio, fai una grande opera, Gesù, in questa sera. Oh Gesù, vogliamo vedere la tua gloria, la tua grazia, il tuo grande amore. Alleluia, Gesù. Possiamo dichiarare ogni giorno della nostra vita che tu sei tutto per noi, la nostra forza. Tu sei, Signore, tu sei grande, tu sei potente. Oh Dio, alleluia, Gesù. Che possiamo ogni giorno pregare, leggere la tua parola, avvicinare il nostro cuore a te, Gesù. Oh Dio, grazie, Signore. Grazie, Signore, grazie, Signore. Tu sei la forza nella debolezza, sei la speranza del cuore mio. Tu sei la certezza in un mondo che è senza. Tu sei il mio Dio, non dubito. Tu sei la forza nella debolezza, sei la speranza del cuore mio. Tu sei la certezza in un mondo che è senza. Tu sei mio Dio, non dubito. Tu sei mio Dio, non dubito. Tu sei mio Dio, non dubito. Facciamo un applauso ringraziando a Gesù. Amen. Vai a abbracciare questa persona a tuo fianco e dire una parola di benedizione.
Amém? Dá um abraço forte. Amém. Amém. Che bello lodare e adorare al nostro Dio. Potete accomodarvi adesso. Pastore Caio. Amém. Ok, va bene. Che bello ricordare un po' del nostro campeggio, no? Tre mesi mi sembra, già, no? Settembre, ottobre? No, 2 mesi, ok. Già hai fatto le tue iscrizioni per il campeggio di dicembre o no? Se tu non hai fatto, sono solo 2 posti, no? Finito, ok. Che bello vedere i ragazzi qua. Stiamo lavorando in questi argomenti, in questo periodo, no? Un po' delicati. Settimana scorsa qual era l'argomento? Chi si ricorda qua? Ok, Pietro? Che cosa possiamo parlare di settimana scorsa? Bassa autoestima. Ok, bello. Che cosa avete capito più o meno settimana scorsa? Se non avete capito niente, Rubens, la parola è tua novamente. Ok, oggi parleremo di un argomento un po' più delicato. E è successo con me di predicare su questo argomento. Parleremo su suicidio. Forse noi dobbiamo cominciare oggi e finire prossimo sabato. È un argomento molto delicato, è un argomento che purtroppo noi stiamo vivendo e noi dobbiamo lavorare questo con i nostri ragazzi, adolescenti e pré-adolescenti di questa storia di suicidio. Sapete che in Italia ci sono circa 4.000 suicidi all'anno? Di questi 4.000, circa 500 suicidi sono in mezzo agli adolescenti. Questi sono numeri ufficiali, ma è interessante che ci sono tanti di questi numeri che non sono stati registrati. Perciò il suicidio è una malattia che colpisce una generazione oggi che è malata. Oggi abbiamo i nostri ragazzi che non stanno bene, oggi abbiamo una generazione che non vive bene, una generazione insoddisfatta. E la grande domanda è perché questo grande gruppo di persone che sta togliendo la propria vita? Suicidio non è soluzione. Perché? Che cosa sta succedendo? Perché i nostri ragazzi oggi nascondono dentro di loro tanti sentimenti, tanta amarezza, tanti dolori, loro nascondono dentro di loro tante situazioni e loro non condividono. La mia prima domanda oggi con te qua, tu hai un grande amico, una grande amica che tu parli di tutto quello che c'è nel tuo cuore o tu non c'è nessuno con chi parlare? Noi viviamo oggi un periodo molto pericoloso perché è una generazione molto leggera, la superficialità è molto grande. La gente oggi non vuole aprire il cuore e rivelare tutto quello che soffre. E io vorrei lavorare qua di certi punti importanti qua delle persone che possono commettere un suicidio. Qualcuno che già sta parlando di questo argomento con te. Qualcuno che già ha minacciato di fare questo. Qualche persona che parla tantissimo della morte. Qualche persona che ogni tanto já está preparando qualche storia, escrevendo qualche lettera, cominciando a lasciare le sue cose a un altro, qualche cambiamento improviso di comportamento, uma pessoa que se diventa um pouco più violenta, comincia a estar com vício, álcool, droga, um comportamento estranho. Quando o humor se diventa molto più forte, a pessoa começa a essere molto più estroversa quando não era estroversa, perché sta cercando di nascondere qualcosa. Una persona con troppa euforia per cose banali. Una persona che comincia a vivere un po' la solitudine. Una persona che forse già ha fatto anche una lettera di addio. Conosce qualcuno già con questi sintomi o no? E noi dobbiamo affrontare questa storia. O grande pericolo oggi è i giovani adolescenti perché manca una identità
con il nostro gruppo dei ragazzi? Chi tu sei? Chi tu sei? Ci sono dei fattori molto interessanti qua. Fattori sociali, amicizia, abuso di droga, álcool, giochi, accettare la violenza da mass media come se fosse normale, vedere video, film di horror, violenza, disturbo di famiglia, divórcio, separazioni, conflitto dei genitori, depressioni, quando un giovane clinicamente depresso può diventare un suicida, perdita, la morte di un amico, la perdita di una persona molto cara, la mancanza di attenzione, una persona che vuole attirare la sua attenzione facendo le cose sbagliate. Perciò sono tanti fattori che noi dobbiamo stare attenti a questo grande rischio. E se tu conosci qualcuno, tu já deve dire, eu devo lavorare com questa persona. E se tu conosci qualcuno, tu já deve parlare com i pastori, com i genitori, e dire, está succedendo questo con meu amigo, com a minha amiga, e qualcosa está cambiando a história. Quello que me preocupa hoje é uma parola que é muito interessante. Que coisa eu estou mangiando? E não mangio cibo físico. Mas que coisa está nutrendo a minha anima? Que coisa está entrando dentro da minha mente, dentro da minha vida? E a minha grande preoccupazione è che noi, voi ragazzi giovani, cominciate a ascoltare certe canzoni, certe musiche, cominciate a vedere certi film e certe cose e questo comincia a nutrire la vostra vita e queste ripetizioni di queste parole cominciano a diventare una realtà nella vostra storia. Bellissimo oggi che abbiamo qua un bel gruppo di genitori, no? E io posso dirvi, voi sapete quello che i vostri figli stanno guardando? Che cosa i vostri figli ascoltano? Che cosa sta succedendo nel telefonino del vostro figlio nel computer? Ossia, quello che loro stanno mangiando oggi può diventare un grande pericolo. E io vorrei lavorare qua con certe canzoni qua. Prossimo. Che cosa dici alla mia, da quella parte là, in questa canzone? Quello cantico. Che legge per noi? Dio mi ama. Sono amato da Dio. Che cosa più? Dio Padre. Che cosa dice dopo? Dopo? Ok. Tante volte noi cantiamo queste canzoni. Ricordate di queste canzoni, di questi cantici? Dio mi ama, sono amato da Dio, sono prezioso. E questo entra nel mio cuore. Rubens ha lavorato bellissimo settimana scorsa sulla bassa autoestima e o quanto noi dobbiamo sentirsi amati e preziosi agli occhi di Dio, ma anche ai miei occhi. O quanto eu devo sentir-me amato, o quanto eu devo sentir-me prezioso. Ma quando eu comincio a ascoltare l'altra canzone che dice non voglio compagnia neanche all'inferno, sono le musiche, sono le canzoni. Chi conosce questa canzone qua? La gente come me morirà da sola, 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 la gente come me morirà da sola. Chi conosce questa canzone? Eu não canto. Carissimo, quando ho ascoltato questa canzone e quando ho visto questo video, è una cosa brutta. Chi conosce ma non ha alzato la mano? È un cantante che ha fatto un patto con il diavolo per uccidere gli adolescenti. Quando eu vedo queste parolacce di questo cantante, eu comincio a pensare, i nostri ragazzi, ascoltando queste parole, la gente come me morirà da sola, e lui ripete 5 volte, e la mia testa comincia a entrare in questo, la gente come me morirà da sola. Non posso ascoltare questo. Eu devo ricordare le canzoni che abbiamo cantato oggi qua. Dio mi ama, eu sono amato da Dio, sono prezioso, sono una persona speciale. Ma noi stiamo giocando e noi cominciamo a inserire questa confusione nella nostra mente. E quale sarà la risposta dei nostri ragazzi e dei nostri adolescenti che ancora sono molto sensibili? Quale sarà la risposta? Se tu non hai visto o clipe di questa canzone, eu vi consiglio di non vedere mai, va bene? Facciamo un patto? Perché il clip di questa canzone è bruttissimo. Eu vorrei fare vedere ai genitori. Ai genitori sì. Perché è molto brutto. È proprio suicidio.
Ragazzi, io non posso nutrire la mia mente con le cose che mi portano a commettere un disastro nella mia vita. Eu devo estar atento àquilo que eu ascolto, daquilo que nutrisce a minha vida. Próximo. La mia vita eu consegno a te, Gesù. Chi conosce questa canzone? Io canto questa canzone. Ma ci sono le altre canzoni, firma nel contratto com o símbolo do pentáculo, é porque stai facendo um patto com o diavolo. É uma canzone. E quando eu comincio a inserire questa canzone nella mia mente, eu comincio a avere una crisi di identità. Io ho fatto un patto con il diavolo o io consegno la mia vita nelle mani di Gesù? Se eu não riesco a vivere questa identità, c'è un conflitto dentro di me. E se c'è un conflitto di identità dentro di me, che cosa succede con la mia anima, con la mia vita? Próximo. Io sono la via, vi do la vita abbondante. Chi ha detto questo? Chi ha detto questo? 3, 4 persone. Gesù ha detto questo. Io sono la via, sono la verità, sono la vita. Io vi do vita abbondante. Ma ci sono le canzoni che dice che cosa? Vorrei vedervi morire in fila. E dopo cominciano delle parolacce. Quale che io credo? Quale che io vivo? Quale? Chi è Cristo per te? L'unico che può darti la vita completa è Gesù. Perciò la mia vita non può rischiare di essere cibata, nutrita delle altre cose che possono distruggere la mia anima. La mia vita non è un gioco, eu non posso rischiare. Quando eu vedo tudo questa situazione mi spaventa. Chi conosce quello Korean Pop? Quello gruppo, una banda che si chiama TST. Chi già sentito, già visto? Ragazzi, la maggioranza di quello gruppo di giovani sono suicidati. La maggioranza di quelli giovani di 27 anni, 22 anni hanno commesso suicidio. Una banda conosciuta coreana. Ah, voi già sentite, avete? Questo chiasso qua significa che voi già avete sentito. La mia preoccupazione con voi è che non entrate nella stessa strada di questo gruppo di ragazzi. Questa settimana ho visto un elenco di ragazzi di 20 anni, di 28 anni, 27 anni che hanno tolto la vita. Una banda coreana, TST. Non so se ci sono le altre bande coreane con questo argomento, non conosco. Ma è stato voi sapete meglio di me, non ho dubbio. Ma è interessante, questa settimana quando mi ho preso questo argomento, un sacco di persone mi hanno cominciato a inviare di certe cose, ho detto, Pastore Caio, io sono preoccupato per voi ragazzi. Genitori, aprite i vostri occhi. Aprite le camere la porta della camera dei vostri figli. Perché noi dobbiamo proteggere questo gruppo di ragazzi qua. Perché loro stanno rischiando. Io non vorrei perdere nessuno di voi. Io non vorrei, sicuramente i genitori che sono qua non vogliono perdere nessuno di voi, ma noi non possiamo rischiare, noi non possiamo camminare con un pericolo che è vicino a noi. Já avete visto um precipício ou não? Qualche anni fa sono andato a Nevegal e di là veramente è un precipizio così. Quando che esiste il rischio che io possa cadere in quello precipizio? Quando eu estou vicino. Se eu estou lontano, io non cado. Ma se eu me avvicino, o rischio è grande. Perché che eu devo rischiare la mia anima, rischiare la mia vita, stare vicino ao precipizio, stare ascoltando delle cose che mi portano a distruggere la mia vita? La tua vita è preziosa. La tua vita è unica. La tua vita è speciale. Rubens ha parlato settimana scorsa della bassa autoestima. E o nemico vuole distruggere la mia stima. O nemico vuole inserire nella mia mente delle cose che non sono vere. Eu sono amato da Dio, eu sou prezioso agli occhi di Dio. Quanto è stato bello vedervi cantando qua, uno abbracciato con gli altri. Eu devo creare nella mia anima un senso di vita.
Cristo Gesù è venuto per darmi vita e vita in abbondanza. Perciò la mia domanda che vorrei farvi adesso, chi tu sei? Tu ti senti amato o no? Se tu ti senti amato, alza la mano, alza le tue mani, alza i due piedi allo stesso tempo, non c'è nessun problema, potete cadere. Tu sei amato da Dio. Tu sei unico. Io non posso ascoltare le cose che possono distruggere la mia anima. Eu devo dar ascolto a quello che Dio está dicendo su di me. La mia domanda è chi tu sei? Tante volte quando esiste questa confusione nella mia mente, eu comincio a perdere veramente quella persona che io sono. Quanta confusione tante volte c'è nella mia mente. Se voi state ascoltando questo gruppo di ragazzi, di cantanti, per favore, cancellate nel nome di Gesù. Nel campeggio abbiamo parlato di quale gruppo musicale? Ah, questo non dimenticate. Maneskin, um disastro. Hoje estou parlando di questo e l'altro, um disastro. Questo è peggio ancora. La tua vita è unica e speciale. Dica a te stesso, mi è piaciuto quando settimana scorsa hai finito così, no? Dica a te stesso, io mi amo. Ma dica a te, io mi amo. Nessuno ha detto questo a se stesso, io mi amo. Perché Dio mi ha creato in modo meraviglioso e unico. Eu devo riempire la mia mente con le cose che vengono da Dio. Perciò la promessa di Gesù è vita abbondante. La promessa di questo cantante è a morte. Eu devo assorbire quello che viene da Gesù. C'è un testo bíblico che noi abbiamo un cantico in portoghese, in italiano, un peccato che non c'è. Lamentazioni 3, 21-22. Chi legge per noi? Ti ricordi questo cantico? È del tempo di Rubens, più o meno 60 anni fa questo cantico. È nuovo. Ecco, ciò che voglio richiamare alla mente, che cosa? Ciò che mi fa sperare è una grazia del Signore che non siamo stati completamente distrutti. Le sue compassioni, infatti, non sono esaurite. Che cosa dice o versetto 21? Eu devo richiamare alla mente, alla memoria, quello che mi fa sperare. Eu devo riempire la mia mente con quello che viene dal Signore. Eu devo riempire la mia mente con quello che Dio mi dona. Ecco, ciò che voglio richiamare a mente è ciò che mi fa sperare. Che cosa tu stai inserendo nella tua mente oggi? Che cosa tu stai leggendo? Che cosa tu stai ascoltando? Una bella cosa che tu stai sperando del Signore oggi. Una cosa del Signore. Abbiamo cantato delle belle canzoni oggi. Tu sei la mia? Eu devo richiamare alla mia mente che il Signore è la mia forza. Eu devo richiamare alla mia mente che la mia speranza è l'eternità con Dio. Eu devo richiamare alla mia mente che io sono una persona unica, speciale, creata e amata dal Signore. Eu devo richiamare alla mia mente che io sono un figlio di Dio. Eu devo richiamare alla mia mente o che Cristo ha fatto per me sulla croce. Eu devo richiamare alla mia mente che la mia vita è stata preziosa agli occhi di Dio, a punto che Gesù sia diventato uomo e ha morto sulla croce per amore a me. Eu devo richiamare alla mente, sono queste cose. Perciò questo cantico, come dice il cantico? Canta per noi qua. Ah, nostro Dio. Chi si ricorda? Canta. È un bello cantico che dice così: eu voglio portare novamente alla mia mente quello che mi dà speranza e non quello che mi dà la morte. Tante volte noi torniamo di casa dopo una scuola, dove un problema com o colega, com la insegnante, com i genitori, e eu penso soltanto em distruggere la mia vita. Eu devo portare a memória quello che mi dà speranza. Eu devo rispondere ao suicídio perché non è una soluzione. C'è un testo in Filippesi 4:8 che dice così: quindi, fratelli, tutte le cose, ok? Tutte le cose di quello in cui è qualche siano oggetto dei vostri.
io devo richiamare alla mia mente queste cose. Non nutrire le vostre menti con quello che è inganno. Non nutrire le vostre menti con quello che non succede niente. Perciò il primo passo è questo: io devo inserire nella mia mente quello che è prezioso, che mi dà speranza. Secondo passo, se eu estou vivendo uma situação de suicídio, eu devo parlare oppure eu devo stare vicino a qualcuno a ascoltare. Ascoltare con qualità è occhio negli occhi. Parlare con qualità è parlare tutto quello che c'è nella mia anima. Se un giorno già passato nella tua vita di distruggere la tua storia, la tua vita, cerca qualcuno e parla di tutto quello che c'è nella tua anima. Parla di tutto quello che tu vivi. Parla della tua storia. Qualcuno ascolterà. L'altro ponto importante è avere empatia, empatizzare-se com qualcuno. Ou seja, eu não sou no giudice, se qualcuno arriva da me e diz, Pastore Caio, já sono disperado, estou cercando di togliere la mia vita, eu não estou qua per giudicare nessuno. Eu devo ascoltare, abbracciare, chissà piangere con questa persona, chissà fare una camminata, chissà stare là 2 o 3 ore ascoltando questa persona. E já mi è successo questo. Perché sono delle persone che sono disperate. Eu devo ascoltare, ma eu devo soffrire com questa persona que sofre. Eu não posso giudicare questo comportamento. Eu devo dirigere, coinvolgere questa persona, criare un buon relacionamento com questa persona, costruire una autoestima com questa persona, infondere speranza a questa persona, insegnare a affrontare le difficoltà. Eu devo sviluppare un piano di azione in modo che questa persona possa trovare vita. Eu devo inserire questa persona in un gruppo sano, che possa sentir-se amata da Dio e amata dagli altri. Tu conosci qualcuno che già ti ha cercato perché sta distruggendo la propria vita o no? Sì o no? Se tu conosci, ti do questo consiglio. Se tu conosci qualche persona, può parlare con me, com o pastor Sandro, com Rubens, com o pastor Marcelo, e che noi possiamo ricostruire una vita. Come ho detto all'inizio, suicidio non è, potete dire alto, suicidio non è soluzione. Suicidio non è soluzione. Io vorrei finire questa meditazione con Salmo 34:18. Chi legge per noi? Chi legge? Samuel, legge con la tua voce forte, Samuel. Il Signore è a quelli che hanno. Se qualcuno ha un cuore afflitto, io só posso darti una parola. Il Signore è vicino. E o Signore che cosa fa? Salva quello che hanno un cuore afflitto, un spirito umile. O Signore è vicino. Próxima settimana nós dobbiamo continuare con questo argomento. Pastor Marcelo vuole raccontare dell'esperienza e la cultura do suicídio in Giappone. Nós estaremos novamente continuando com esse argumento. Ma oggi eu vorrei finire qua. Che tu possa nutrire la tua vita con il Signore. Riempire la tua mente con quello che viene dal Signore. Voglio portare a memoria quello che mi dà. Riempi la tua mente con il Signore. E facciamo un patto qua. Cancelliamo per sempre questo cantante che stanno cercando di distruggere la tua vita. Amém? Amém? Cancellate questi cantanti perché loro vogliono distruggere la tua vita. Dica basta, la mia vita deve essere riempita con la gloria del Signore. Preghiamo. Chiudi i tuoi occhi. Come sta la tua vita? Settimana scorsa abbiamo lavorato sulla bassa autoestima, che può essere una strada per un suicidio. Sentirmi amato, sentirmi prezioso, sentirmi unico. Nosso Padre, Gesù è venuto per dare vita e vita abbondante.
La nostra vita in Cristo Gesù è unica, la nostra identità è unica. Noi vogliamo, Padre, camminare con questa identità di Cristo. Vivere questa speranza. Sappiamo che o nemico, Padre, non è contento con questo gruppo dei ragazzi, dei giovani qua, che si radunano ogni sabato, domenica e ti lodano e ti offrono un culto. Abbiamo una esca che sta portando alla morte. Tanti ragazzi pensano che è una musica, ma questo sta distruggendo. È una generazione che sta morendo. Oh Cristo, che o Spirito Santo possa inundare ogni cuore qua e portare vita a questo gruppo. E che loro possano sentirsi amati da te. Posso vivere questo grande amore e vivere questa identità come cristiani in te, oh Padre. Tu ci hai creato per una vita abbondante, per gioire, per ridere, per piangere, per camminare, per correre, per rallegrarsi, per saltare di gioia. Tu ci hai creato per questo, oh Dio. Tu non ci hai creato per stare in silenzio dentro di una camera a giocare, a morire. Tu ci hai creato per una vita abbondante, insieme a uno agli altri, a condividere, oh Padre, la bellezza, la grandezza e la ricchezza della vita che tu ci hai donato. Quando Cristo Gesù è andato in quella croce, che ha versato quello sangue, era per me, per darmi vita abbondante. Che io possa seguire soltanto a Cristo, che il mio grande idolo sia Cristo, che il grande Signore della mia vita sia Cristo, che sia una esperienza di vita con Lui. Ti chiedo, Padre, grazia e misericordia su questo gruppo dei giovani, grazia e misericordia su questo gruppo dei ragazzi che sono qua, che loro possano sentirsi amati e unici, e che l'unica soluzione è la vita abbondante di Cristo Gesù. Nel nome di Gesù. Amém, Senhor. Amém. Può dare un abbraccio nella persona al tuo fianco e tu puoi dire a questa persona: tu sei unico, tu sei unica, tu sei speciale, io ti amo, Dio ti ama. E dà un abbraccio a questa persona e può dire una parola bellissima, una parola di forza a questa persona. E se tu já não hai dato a una persona, a due, possa dare a 3, 4, ok? Esce del tuo posto, della tua sedia, ok? E che possiamo dare un abbraccio e dire: continua, va avanti, non abbandonare, va saldo e riempi la tua mente con quello che ha del Signore. Amém, Signore? Rubens, cantiamo un momento di offerta, consacrazione, e possiamo cantare con questo cantico, con le parole che vengono dal Signore, con la gioia del nostro Signore. Amém. Amém. Dopo questo momento meraviglioso di ascoltare la parola del Signore, dobbiamo cantare di nuovo quello che Dio dice di me. Amém? Alziamoci per lodare e adorare il nostro Dio. E mentre cantiamo potete venire e consegnare la vostra decima e offerta. Amém? Anche un momento di adorazione questo, consegnare al Signore quello che ci ha dato. Amen. Chi sono io perché grande Dio mi adora? Andiamo insieme. Ero perso e mi salvò il suo amore, che Lui libera, libero sarà. Sono figlio suo.
libertà, libertà ora ho perché mi riscatto. Vivevo in schiavitù, ma Gesù morì, sì per me. Cantiamo, chi lui libero sarà. sono Figlio suo, c'è così nella casa sua, per me posto c'è. sono figlio suo, Cantiamo insieme, sono scelto, vai! Sono scelto, credo a quello che Dio dice di me, mi sostiene, credo a quello che Dio dice di me. Sono scelto, credo a quello che Dio dice di me, mi sostiene, credo a quello che Dio dice di me, che Dio dice la Chiesa, cantiamo insieme chi lui lì, forte, adesso sono figlio. Nella casa sua, nella casa per me. Sono figlio, sono scelto, credo a quello che Dio dice di me, mi sostiene, credo a quello che Dio dice di me, sono scelto, alleluia, credo a quello che Dio dice di me, mi sostiene, credo a quello che Dio dice di me, che Dio dice di me, che lui libera, libero sarà, sono figlio suo, si è così nella casa sua, per me posto c'è, sono figlio suo, si è così. Padre, ti ringrazio, anche se l'offerta non c'è stata in offerta monetaria, però ho visto che molte persone hanno offerto il loro cuore ed è quello che conta, Signore. Conta che hanno offerto le loro promesse a te, Signore, che hanno aperto i loro cuori, hanno aperto le loro menti. La loro anima è piena di te adesso, Signore. Ho sentito lo Spirito Santo in ognuno di noi. Ho visto persone piangere perché si sono così aperte a te, Signore. Hanno visto te oggi. Sono felice per queste persone e benedici le loro vite, benedici questa Chiesa, che possa crescere, Signore, che le persone, giovani, adulti, possano venire da te, possano essere richiamati da te. Sono veramente felice per questa offerta, perché è questo che conta, è l'offerta nostra, del nostro Spirito Santo. Benedici tutte le persone presenti, benedici la lode e
ringrazio perché sei sempre vicino a noi, ci guidi, ci dai forza, tu ci liberi, tu sei la nostra via, ci dai vita in abbondanza. Nel nome di Gesù ti ringrazio. Amen. Amém. Potete accomodarvi? Adesso c'è il momento degli annunci, Monichi. Ok, breve periodo prima di dirigerci verso le nostre lezioni. Andiamo avanti. Ok, voglio ricordarvi che ogni settimana, come dice alle 21 su Discord, noi abbiamo il nostro incontro di preghiera. Se avete difficoltà ad usare la piattaforma oppure volete delle informazioni più dettagliate, potete parlare con uno dei nostri giovani oppure anche con Samuel, che adesso alzerà la mano, sventaglierà la mano, ok, perfetto, e anche con Joshua, che forse è qui, se è qui si alzi, ok, perfetto, potete chiedere più informazioni a lui. Ok, Prossimo sabato ne parleremo dell'ira. No, non parleremo dell'ira. Credo che approfondiremo ancora sul suicidio, come abbiamo parlato oggi. Ogni incontro noi lo facciamo qui, lo facciamo alle 19. Come potete vedere, ogni incontro, che più che un incontro è un culto. Dopo noi ci dividiamo nelle varie stanze, ci dividiamo per età. Andando avanti. Corso di teologia sistematica, ogni 15 giorni. Scorso sabato è stato fatto martedì, esatto. Scorso martedì è stato fatto qua a Treviso. Prossima settimana sarà fatto a Conegliano, quella dopo ancora verrà fatto qua a Treviso, così andando avanti. Al contrario, questa settimana martedì alle 20:15 ci sarà il corso di teologia qui a Treviso. Ecco, scusate. No, scherzavo. Ogni 15 giorni ci sarà il corso di teologia. Andando avanti. Qualche domanda chiedete al pastore Sandro oppure pastor Caio. Più pastor Sandro però. Ok, incontro di comunione e intimità con Dio sarà martedì 1 novembre. Questo martedì alle 10 è aperto a tutti coloro che fanno parte della lode. Ci sarà due momenti di lode, momento anche di preghiera. C'è la possibilità di venire, dovete portare il pranzo a sacco, rimarremo qua per un tempo. Se volete più informazioni potete chiedere a Rubens, potete chiedere a Pastor Caio, anche in generale a tutti coloro che fanno parte della lode. E finalmente il Winter Camp, lo dobbiamo dire ogni volta. Mi raccomando, le iscrizioni sono aperte. Se volete iscrivervi, parlate con Giorgia, che adesso sventiglierà la mano. Ok? Parlate con Giorgia. L'iscrizione sarà fatta al momento del versamento della caparra. E niente, vi aspettiamo numerosi. Sarà dove abbiamo fatto la scorsa volta il campeggio. E se ti ha colpito lo scorso campeggio, molto probabilmente ti colpirà ancora di più questo Winter Camp. Ok, chiusura degli annunci. C'è lo studio, classe di studio assistito sempre con Giorgia. Se avete delle difficoltà dello studio eccetera eccetera, c'è questa possibilità, parlate sempre con Giorgia. C'è anche il corso di italiano, se non erro, sì, parlate sempre con Giorgia. Se c'è qualcuno qui che magari è venuto per fare la cittadinanza, problemi con l'italiano eccetera eccetera, c'è anche questa possibilità ulteriore, può parlare con Giorgia. Ok, gli annunci sono terminati. Lì c'era anche il numero di Giorgia e possiamo dirigerci verso i nostri studi.
ok? Per le persone a casa, arrivederci. Ascoltate, dato che ho visto un po' di confusione, quanto è lungo questo cavo non lo so, confusione nel momento di separazione dei piccoli gruppi e di solito perdiamo un sacco di tempo a fare cosa? Quei 20 metri scarsi che ci separano dall'altra ala della chiesa. Facciamo così, voglio la bella manina alzata a chi le adolescenti femmine, le ragazze adolescenti possono fare riferimento per capire dove devono andare. Oh là, grazie, perfetto, manine alzate, basta che segate una di queste manine alzate, adolescenti femmine, adolescenti maschi, qualcuno degli adolescenti maschi che